Canto. Salvatore Architravo, buongiorno. Buongiorno Gianni, buongiorno a tutti gli ascoltatori di Radio Marte. Senti, stavo pensando a te, no? Perché questi sono i giorni della festa di Piedigrotta. Sì, come no, la gloriosa festa di Piedigrotta. Ma vuoi spiegare, ma proprio veramente in 50 secondi, che cos'era la festa di Piedigrotta? Allora, noi dobbiamo dividere quello che è il concetto di Piedigrotta da quelle che erano le audizioni di Piedigrotta, perché le audizioni di Piedigrotta nascono dalle case editrici dell'epoca, quindi la Canzonetta, la Bideri, la Ammario, la ABC di Vian e via discorrendo. La Piedigrotta è molto più antica, nasce nel 1535, però da quella che è la funzione religiosa della Madonna di Piedigrotta, eccetera. Mentre quelle là che sono le audizioni, che purtroppo sono terminate verso gli anni 60, nascono principalmente dalle case editrici, erano un po' l'internet dell'epoca, è vero. dove si presentavano queste canzoni dalle varie case editrici e gli editori vedevano il pubblico in sala, chi fischiettava, quale canzone fischiettava, loro puntavano su quella canzone. Hai capito? Quindi era veramente una giuria popolare, ma veramente popolare. Possiamo dire che insomma era una sorta, non quello, di festival della canzone napoletana, no? Tutto sommato, possiamo dirlo così? Diciamo che è un po' il papà del festival della canzone napoletana, dove anche lì erano presentati brani inediti e forse un po', diciamo, il festival l'ha danneggiato alla Piedigrotta, perché poi con l'avvento della televisione e quindi del festival le audizioni sono un po' calate nel tempo. Senti questo pezzo, senti che bello, cantato da Mina, Passione. Come la canta secondo te, tu che sei cresciuto a pane e canzoni classiche? Mina, vabbè, io sono più legato, diciamo, a quella più viscerale delle nostre voci, però Mina, che è stata una delle primissime che si è avvicinata alla nostra canzone, infatti una delle prime incisioni fu proprio una serie maggio nel 58. Vero. È una delle maggiori esponenti ed è una che ha dato sempre tanto alla nostra canzone. Ma non mi hai detto come la canta, dillo che è una chiavica secondo te, non ti preoccupare. No, allora, io ho detto che sono più legata alla visceralità delle nostre voci, tipo la Sacco, la Doris, la Luce, Evanova. Ma però per carità, su questo io sono d'accordo con te, però Passione è una canzone che è nata dalla Piedigrotta o mi sbaglio? Allora, Passione è una canzone del 1934 di Bovio, Tagliaferri e Valente. E, se non erro, fu presentata a una Piedigrotta, perché poi Bovio, Tagliaferri, Valente e Salvatore, siccome ti ho chiamato all'improvviso, sono un disgraziato, io non infatti, fai una cosa, informati, appena ci dai la risposta mi richiami e ti mandiamo in onda e così raccontiamo se anche questa passione è nata dalla Piedigrotta, ma questo per far capire questo per far capire che al di là del carnevale, no, piedigrottesco, perché era un po' come il carnevale di Rio de Janeiro, ecco. Piedigrotta era un po' come il carnevale di Rio, cioè era... Però no, volevo far capire a quelli più ragazzi che mi seguono, e sono tanti, no, come poi la Piedigrotta ha lasciato tracce incredibili per quanto riguarda i grandi pezzi che compongono il canzoniere della nostra città. Questo come no. Allora ci fai sapere ma la stessa te voglio bene assai, è nata dalla Piedigrotta, quindi ci fai sapere, fatti passione a roppa allora.
Va bene, datemi il tempo perché è stata tutta andra ciao, a noi ci piace tatà come Napoli, tatà, Ambressa Ambress. Esatto, benissimo. Ciao, allora. Ciao, tra poco. Allora, Serena, non si capisce niente già. Allora, Salvatore Architravo, nipote del grande Mario Trevi, a lui poco fa io ho chiesto se la canzone Passione fosse stata lanciata da una delle piedigrotte incredibili della nostra città. Salvatore, allora, sì o no? Allora, sì, fu lanciata nella prima piedigrotta della Bottega dei Quattro. La Bottega dei Quattro era questa edizione fondata da Libero Bovi, Ernesto Tagliaferri, Nicola Valente e Gaetano Lama, quindi erano tra i maggiori autori dell'epoca e nella prima piedigrotta nel settembre del 34 fu lanciata proprio Passione da Tecla Scarano al Teatro Nuovo, se non sbaglio. Grande Salvatore, ti chiameremo spesso, buona giornata. Ciao. Amici giovani che mi ascoltate, che avete 30 anni, 35, 28, andate su Google, scrivete festa di Piedigrotta, audizioni di Piedigrotta e così leggerete che cos'altro abbiamo perso in questa città, capace di cose meravigliose ma capace anche poi di distruggerle. Purtroppo sì. È incredibile, siamo talmente geni che poi siamo strunz. Geni e sregolatezza. No, ma che geni e strunz. Vabbè, ci ho provato.